te lo meriti te lo meriti mazzuoli perché tu devi imparare una cosa poi state facendo qualcosa alle mie spalle tu devi imparare una cosa mazzuoli mazzuoli tu devi imparare una cosa dai non mi rompere il cazzo coglione aiaa scuppiano si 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 a sto merlo mazzuoli tu vuoi venire a vivere a miami? si sai come puoi fare per venire a vivere a miami? eh stay young no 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 la polizia... la polizia... la polizia... spegni! si lo mettiamo! eh... eh... eh certo!